che figo, qua è il reparto dei libri, ma soprattutto delle casette. Ti piacciono le casette, amore? Sì, sì. A lui piacciono un sacco le casette. No, questa era come la Gaucho. La sognavo quando ero ragazzino, ma che figata. Bellissime queste macchinine qua. Se papà tornasse piccolo se ne fa regalare una. Guardala qua, la Gaucho. Questa qui l'ho sognata per tutta una vita, di attraversare quel fiume con la ragazzina di fianco. Super figata. No, che belle sono queste cose. E non è finita. Il quad. Quanti quad ci sono? No, la serie infinita di biciclette di Spider-Man. Cioè, non sapevo nemmeno della loro esistenza. Pazzesco. Il mini quad. La mini moto. Figata, le sparabolle. No, il Crystal Ball. Che credo che sia una sottomarca. Articoli per il giardinaggio da bambini. Come sfruttare i bambini in campagna. Quello sai che cos'è? Uno skateboard. Sai cosa serve? Lo skateboard ad andarci sopra. Guarda di Spider-Man. Non ti piace? No, il T-Ball. Mamma mia, quanti anni. L'air hockey. E i super calcetti. E anche un piccolo biliardo. Qualcuno mi aiuti a capire che cos'è questo. Non ho idea di che cosa sia questa roba qua. New salto. Ah, sono quei trampolini per saltare. Troppo piccolo. Quello è un missile. Infatti si chiama missile. Tiro al barattolo, Gabri. I birilli di Spider-Man. No, amore, non è tuo. Mi dispiace, non è tuo. Gabri, lo compriamo l'hula hoop. Guarda che bello. Guarda, lo sai cos'è l'hula hoop? È questo. Sono sempre stata una capra con l'hula hoop e a 33 anni non sono ancora riuscito a imparare. Set di pungi ball. Frisbee, un qualcosa tipo boomerang, una cosa che non ho la più pallida idea di cosa sia, un'altra cosa per me sconosciuta, golf, arco. Ti insegnano a fare i giocolieri, la borsa del giocoliere. No, figata. Col DVD incluso, sacche da pugile, basket, freccette col bersaglio, freccette vere, freccette elettroniche, freccette adesive. Oh, ma quante freccette ci sono? Immancabile ping pong, senza flipper. Quello è il cubo sport per i bambini. È bellissimo. La carriola per i bimbi. Che figo, il lettino per i bimbi con la lucina. Wow. Chissà poi che luce farà. Vieni amore, che è pieno di giochi. Guarda, qua ci sono le lavagne per disegnare. Dal banco lavoro, 2 in 1. Questa è l'area che piace a noi. La zona Marvel, Avenger. Che cosa amore? Quello lì è Capitan America. Roba di Star Wars. Questa è la zona del brico. Guarda. Zona fai da te. Quello lì è soffione per soffiare le foglie. Quello lì. Poi c'è del cespugliatore.
C'è trapanavitatore. Noi ce l'abbiamo, non della Bosch, ma ce l'abbiamo. Come no? Sì che ce l'abbiamo. Guarda che c'è anche la sega, la motosega. E quello è il set cacciavite, martello. Abbiamo anche quello a casa. Diciamo che queste cose qui ce le abbiamo tutte. Cintura ci manca però, queste sono come quelle che abbiamo a casa che suonano. E ovviamente di chi l'ha preso? Di Spider-Man. Figuriamoci se non era di Spider-Man. Oh, ragazzi, ma quando io ero piccolo di giochi ce n'erano veramente tanti, ma mi sembra che siano aumentati o sbaglio?